Io sono Re Kendal E io sono Re Bellafazza E quest'oggi ci sfideremo per conquistare il territorio dell'altro Bellafaccia, quest'oggi avremo a disposizione tanti cavalieri Ma non sono dei cavalieri veri, sono dei soldatini di plastica Inchinati No no, che inchinati, ora facciamo la guerra e sarai tu a inchinarti a mangiare la polvere Guarda, così posso selezionare quanti soldi avremo entrambi Quindi 450 di oro ti sembra abbastanza? Eh, sono tanti, se vuoi perdere Sono tanti, secondo me sono giusti E adesso iniziamo la guerra Questo sarà il mio territorio, quello sarà quello di Bellafaccia E avremo a disposizione un bel po' di scelte Per esempio la catapulta, la ballista, un'altra catapulta La ballista? Eh, non lo so, si chiama così, ballista, che ti devo dire Poi ci sono i soldati a piedi, i cavalieri a cavallo e gli arcieri E noi con i nostri soldi possiamo scegliere le truppe, in pratica, hai capito? Sì, sì, ho capito È semplice, no? Guarda il campo da battaglia perché sarà l'ultima cosa che vedrai oggi Ok, lo sto guardando giusto per vincere, per capire dove devo andare Tu hai finito già tutti i soldi Ma sei matto? Tu non hai idea Io non ho idea, va bene, guarda Io ti faccio vedere adesso Io sto prendendo tante di quelle risorse Che ti spacco in due Non puoi guardare Non puoi guardare Ok, adesso dobbiamo semplicemente piazzare le nostre difese e i nostri cavalieri, insomma E poi ci sarà la guerra Mamma mia, quanto perdita Chissà quanti cavalieri hai preso tu perché io non ho preso un bel po', eh Oh, ma non puoi venire qua, questo è il mio territorio Qua, qua, questo è il mio e quello è il tuo Non puoi superare il ponte, eh Non puoi superare il ponte Io mi metto più sulla difensiva perché tutti sanno che il miglior attacco è la difesa Ah sì, lo sanno proprio tutti? Tutti, tutti Io invece non credo sia così Io ho sempre attaccato, non ho mai difeso Ok, mettiamo qua le nostre fantastiche catapulte Non sono un pallone Sono un palloncino Pallone da basket Poi questo lo mettiamo Si può mettere qua? No, non si può E allora lo mettiamo qua Vicino alle linee nemiche Poi questo qua Quest'oggi sconfiggeremo Kendall Adesso riempiamo di soldatini Soldatini a piedi Soldati, soldati Mamma mia, ma io ho tantissime Ho un esercito enorme Ti distruggo, Kendall Tu non hai idea, ho un esercito gigante io, bella faccia Strugo, ho piazzato i miei uomini in dei punti strategici Anche io li sto piazzando in punti strategici Sei pronto? Io sono pronto E tu? Sono prontissimo, vai Che la battaglia abbia inizio Allora, noi dall'alto possiamo comandare praticamente le truppe Guarda i miei cavalieri Oh mamma mia, che botta Guarda quelli, i tuoi Ma che botta mi hai dato Hanno pochissima vita di già Distruggeteli Però guarda i miei No, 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 no I miei cavalieri Ma sono stupidi Non stanno attraversando il ponte Sono stupidi Ok, aspetta, aspetta Attaccate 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 Sei ancora in tempo per inchinarti No, no, le mie catapulte ti stanno massacrando Altro che Oh cavolo A sinistra ragazzi Forza Contro le catapulte Contro le catapulte Cavolo adesso Voi adesso dovete andare ad attaccare Distruggetegli queste Allora, guarda Li seleziono Seleziono i miei uomini E gli ordino di distruggere questa catapulta Guarda le catapulte che si ricaricano E poi Lancia Beh, cosa fa la mia catapulta? Attacca Attacca Le catapulte dormono Le mie invece sono potentissime Allora È alla pari Devo riuscire a selezionare i miei Guarda, guarda Guarda che stanno andando all'attacco i miei cavalieri Attaccateli, forza Distrutta una Dai, dai, dai Distruggetegli anche quest'altra Non si posso credere Forza ragazzi Dai, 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 dai Questi dormono Cavolo, cavolo, cavolo Guarda Ho selezionato i miei E ora gli dico di muoversi Venite qua Non hai preso abbastanza cavalieri Abbastanza soldati Hai preso soltanto le macchine E sono lente le macchine Mio caro bella faccia Sei stato fortunato questa volta Boom, un'altra catapulte in meno Sì, vabbè, dai Au, ma attacca Come fai? Quanto te ne resta? Una sola? Non è giusto Bella faccia Ti ho distrutto Non è giusto Guarda, tutte le mie catapulte sono intatte E in più c'ho anche tanti soldati E il re Kendal Vabbè, questa era di prova Ha vinto Questa era la prova Non valeva Ma prova cosa? Era riscaldamento questa Bella faccia Era riscaldamento Accetta la sconfitta 1-0 Hai vinto la battaglia Ma non la guerra Ok, allora sai cosa facciamo adesso? Cambiamo mappa Vediamo un'altra mappa Vediamo che cosa offre questo gioco Questa qua è bella? Cosa offre la mensa? Dai un occhio Il castello bisogna conquistare Che figata Dobbiamo conquistare il castello Bene, mi piace Io ci sto Anch'io Stavolta sai cosa? Prendiamo molti più soldi Dai 450, 500, 600 Prendili tutti 700 Guarda, facciamo mille di oro C'è, sei pazzo Sai che truppe incredibili Che possiamo comprare Con mille di oro Vediamo Questa volta devo giocarmela meglio Eh, questa volta devi essere più intelligente Il mio caro pollo Vediamo, vediamo Allora, io ho notato che loro sono veramente fortissimi E anche loro Sì, sì, sì Queste sono forti Loro un po' meno Poi vediamo Allora, questi Sì, ma sono lenti Quindi ne prendo solo due Sì Eh, cosa fai? Non parli? No, perché sto studiando Ti sto studiando Sai che mi sa che abbiamo esagerato? Sì, troppi Infatti troppi soldi Mi sa che ne avremo un po' troppi E queste catapulte Serviranno per difendere i miei arcieri Ma io dove posso andare addirittura qua? Cioè, io posso metterli addirittura nel centro, no? Sì, sì, sì Cavalieri davanti Senti come Penso di vincere Stati dietro Che ti credi di essere? Arcieri Nei fianchi Il re bubbolo In prima linea metteremo le catapulte In prima linea Esattamente qua Bisogna essere strategici Bella faccia nell'attacco Hai ragione Mettiamo un'altra linea nemica In questo modo Grandi miei cavalieri Mamma mia Quanto hai perso, Kendall Sei sicuro? Hai straperso Guarda che ho un bel esercito, sai? Ok, questi qua Arcieri al centro A me restano giusto le ultime cinque catapulte Sono pronto Due E tre Via Oh, adesso sì Sai che abbiamo talmente tanti soldati Che mi sa che laggerà Guardate che esercito Oh, le baliste Ma quanti cavalieri hai tu a cavallo? Un sacco Porca miseria Guarda le tue baliste che stanno perdendo Ma non è vero, ma che dici? Cavolo, quanti ne hai al centro? Guarda quanti ne sono Guarda Andate ragazzi E massacrateli Sì Combattete per il vostro re Tuturdu Cosa sta succedendo nel centro? Attaccate Attaccate di qua Oh cavolo Grandissimi Guarda i miei soldatini Andate soldatini Massacrate All'attacco No, mi hai rotto una balista Te le romperò tutte Però guarda Quelli qua dietro non riesci a raggiungerli Nel frattempo io ti attacco Ragazzi al centro, forza Anche tu Dai Attaccate Siamo più forti Squadra Rossi Sono i migliori Fammi passare nel centro Guarda al centro Che non c'è nessun blu Te li sto massacrando tutti praticamente All'attacco cavalieri Mamma mia ma il centro è una bolgia gigante Guarda là Eh ti sto massacrando Oh guarda I miei stanno penetrando le tue mura Sì Spaccateli in due Rompetegli tutte le catapulte Ma cos'è sta roba Sono troppo agguerriti i miei Oh ma le tue baliste si muovono Dai baliste muoversi Allora ora io seleziono anche le mie Seleziona e Andiamo all'attacco No non ce la fai Non ci posso credere ma che fortuna Non ce la fai I miei sono troppo Eh ma perché si sono bloccati lì e me li ho usciti tutti Facile Ma facile cosa si chiama strategia mio caro amico pollo Tutti i miei cavalieri hanno fatto una figura Ma guarda questi tre Guarda questi tre cavalieri che sono bloccati qua Ma dove i miei? Sì Ma che cavolo Stanno dormendo Licenziali bella faccia Devo licenziarli Muovetevi No i miei sono troppo forti Guarda ti stanno distruggendo tutte le catapulte Guarda guarda Distrutti distrutti Forza ragazzi Forza fortuna nel centro Sempre fortuna Fortuna di qua Fortuna di là Fortuna fortuna Ma senti un attimo Cosa? Ma le tue catapulte stanno dormendo Che succede qua? Ma infatti come faccio a farle attaccare? Oh Guarda Guarda i tuoi tre piccoli soldatini Ma perché le catapulte non attaccano? Eh ve la faccia perché ce l'hai difettosa L'hai comprata a risparmio forse Ma guarda Forza ragazzi Guarda la tua catapulta Non combatte neanche contro il mio solo cavaliere Ce n'è uno contro uno Oh Ma adesso ho attaccato Ma che legnata mi hai dato? Ma solo adesso ho attaccato? Eh mi sa che funziona da distanza A una certa distanza possono attaccare Alla buon'ora Ok Devo dire No Te ne resta solo uno No vabbè Ti resta soltanto una catapulta bella faccia Quali sono le tue ultime parole? Che insustizia Ragazzi Re Kendall vince Di nuovo Ma che roba 2 a 0 Tutta ladrata Ok ladrata Vuoi fare una cosa interessante? Ladrata Facciamo solo soldati adesso Ok vai Prossima mappa Vediamo che mappa abbiamo Oh le rovine È perfetto È perfetto questo qua per i cavalieri secondo me Pronto? Prontissimo Oh porca miseria Abbiamo solo 250 Vabbè dovrebbero bastare Dai dovrebbero bastare Ok va bene va bene Non prendiamo catapulte nulla Soltanto cavalieri ok? Soltanto cavalieri Cavalieri di piedi Cavalieri di cavalli Cavalieri arcieri Cavallieri cavalli sì Cavalli Bene Prendiamo un altro po' di questi Quelli a cavallo sono più veloci Quindi secondo me convengono E poi prendiamo questo Ok io sono già pronto Anche io sono pronto Inizia a piazzare la tua linea difensiva caro pollo Mamma mia quanto hai perso Quanto perdi I cavalieri davanti Quanto perdi Saranno quelli che tankeranno tutto E poi i soldati dietro Siamo pronti Legionari Siete pronti alla battaglia? Quest'oggi nessuno di voi morirà Quest'oggi porteremo a casa la vittoria Distruggeremo il nemico comune Il pollo All'attacco I miei sono pronti I tuoi dormono Cosa fanno? I miei spartani Stanno arrivando Hai preso solo quelli a piedi E questa è la tua strategia Con gli arcieri dietro Spartani all'attacco Forse è una buona mossa Devo dire ai miei di svegliarsi Ragazzi Buona mossa Datevi una mossa Più veloci Più veloci Guarda come te li stavo sento Forza ragazzi dai Dai attaccateli No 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 Non può essere Non puoi vincere Non puoi vincere questo attacco Vediamo vediamo Non è ancora detto I tuoi adesso hanno poca vita E stanno per arrivare i miei rinforzi Andate uomini a cavallo Andate uomini a cavallo Massacrate gli arcieri Bene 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 Grandi Insidete coi cavallini Guarda Arriva la cavalleria Forza ragazzi Siete più forti dei rossi Lo sapete In cuor vostro Sapete di essere più forti Attaccate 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 Allora vediamo Ad occhio e croce Direi che No Io sto vincendo di nuovo No Però i tuoi hanno più vita Hai tanti arcieri Questi sono tutti arcieri No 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 Mi sa che vinci Guarda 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 come li I miei non riescono ad avvicinarsi Guarda che roba gli arcieri Eh i tuoi arcieri sono forti I tuoi arcieri sono forti Ragazzi Più veloce all'attacco contro gli arcieri Arrenditi Arrenditi No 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 Posso ancora farcela I tuoi arcieri sono in fin di vita Stanno per morire Guardali Faticano Dai ragazzi Adesso No vinci Siamo pari No no vinci tu Uccidenteli tutti Un grandissimo vantaggio Un voglio prisionieri Hai vinto Gli arcieri sono troppo OP Mamma mia Guarda l'ultimo Non ci credo Ok Siamo due a uno Ragazzi Lasciate tantissimi mi piace Se volete vedere delle altre guerre Tra me Bella faccia E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ciao